Il vento. Sono sola con il vento che fischia fortissimo e scuote tutte le imposte. Il vento spazza ogni cosa, compresa la mente, e mi porta indietro nel tempo e nei ricordi, dove tutto appare sbiadito e corroso dai giorni trascorsi. L'urlo che mi sale su da dentro è molto simile all'unulato impertinente del vento. È un grido che smuove la mia persona e non mi fa riconciliare col mondo. Vorrei che proprio questo vento potesse spazzar via quel che di più è successo e non può più cambiare. Questo vento potesse far finalmente prevalere i moti del mio cuore.